La mela. La mela. La banana. La ciliegia. Il limone. L'arancia. La pesca. L'ananas. Il lampone. La fragola. La prugna. L'uva. L'anguria. La pera. Il pompelmo. L'albicocca. Il melograno. Il mandarino. Il kiwi. La noce di cocco. Il mango. L'oliva. Il dattero. Il cavolo. La carota. Il cetriolo. La cipolla. Le patate. Il ravanello. Il pomodoro. I fagioli. I piselli. Il peperone. La zucca. L'aglio. La barbabietola. La zucchina. La noce. Il prezzemolo. La melanzana. Il mais. Il pane. La torta. Il formaggio. La caramella. Il cioccolato. Il miele. Il succo. La carne. Il latte. Gli spaghetti. Il riso. Il tè. Il gelato. Il caffè. L'uovo. Il cibo. Il grano. La marmellata. Lo yogurt. Il burro. Il panino. Il salame. Il biscotto. L'olio. La pizza. Il sale. Lo zucchero.